Buonasera, buongiorno, buonamattina, belle cose, just frat, perchè sono solo io, il mio nome è frat e in questo video guarderemo elettro lamborghini pem pem, pem pem, glielo darei io un pem pem scherzi a parte, è boda, è ricca, che micchia vuoi, che micchia vuoi di più Lamborghini, non lo so, sono libero io, se non sono libero mi libero, fai tu, la tua musica è la migliore che abbia mai sentito comunque guarderemo questa musica di elettro lamborghini pem pem pem, ho sentito la prima parte ed è il reggaeton, è una musica che io amo, l'amo proprio la mattina un caffè e un po' di reggaeton e vedi come mi va la giornata, mi va che è una bellezza, comunque al posto di amicchiata e ascoltiamo sta musica, ci troviamo in America, questa sembra America no? buh, non lo so, sembra tipo un New York è molto bella, questi capelli molto sexy, sta ragazza con la testa storta pure però sta musica proprio non ce la faccio, la sento ogni volta, è una tortura prima mi piaceva, prima, l'ascoltavo, ma non ce la faccio più ho visto dei culi, ho visto delle tette, l'avete visti pure voi? ci sono UFO in questo video, oggetti non identificati mi fa ridere quando rido da solo, bellissimo asusta pom, avete visto? pom il pem pem pem, lo vedete il pem pem pem? le vedo uno, due pem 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 l'altra è girata, quindi non si può fare pem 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 il tatuaggio è bello, mi piace me direi cascira E' proprio pesante, si vede proprio che è pesante PESANTE Vedi presente quando uno è pesante? E' pesante Però nel senso buono, no? Che uno è pesante e tipo rompe le palle E' pesante Sentite la differenza fra pesante e mi hai rotto le palle, sei pesante E' pesante, lei è pesante Non so se mi capite, però spero che mi capiate Che in italiano è perfetto Wow, bellissimo Tu già sai quello che a me mi gusta Mi ammettere Voi vi gusta? Vi gusta o non vi gusta sta musica? Me gusta Me gusta mucho Me gusta mucho la Lamborghini Chiaro culo Mi vorrei essere nato io nella famiglia Lamborghini No Eh, basta dire minchiato Avete visto la pesantezza? Guardatela Dov'è? Qua Pam, no Pam Pam, pam E ve l'ho detto io era pam pam Ve l'ho detto Non ve l'ho detto che era la pam pam Ve l'ho detto Pam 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 Che è di Bill Maid Avete visto quello? Quello stava proprio sudando Avete visto proprio Quando avrei in mano il pam pam Stava proprio Era pesante Una cosa Pam, pam, pam Una cosa incredibile Pam, pam, pam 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 Guardate che stanco Mischino È pesante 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 Muy pesante E letta la Lamborghini È pesante Quello era stanco Mischino Ha fatto bene Giovane Gioia mia Stanco Comunque Fatemi sapere cosa pensate di sto pam pam Per me pam pam È uno stile di vita Non è una canzone È uno stile di vita reggettonico Comunque Grazie di aver visto il video In con mia compagnia Iscrivetevi al canale Perché Vi dovete iscrivere Mi italiano qualche volta Va a cachi Se ne va per i cazzi suoi Grazie ancora I miei occhi splendenti Vi guardano fino alla fine E ci vediamo alla prossima Ciao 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 Ciao